Io devo andare a comprare le autoregenti, il reggiscegno, le mutandine, devo farmi bella per... Oh, l'inditativo è vano. Oh, scusa, tu come tanga usi il guardrae dell'autostrada, mi lascia andare, va. Non è vero, guarda come sono bella, ho anche la San Carlo, la patatina. A fuori di usare la sede da una Pringles, è piegata. Non è vero, vuoi vedere la sorpresa? Oh! Amore mio, come sei bello, io ti amo tanto.